Ecco come può essere un rapido volo all'interno della generazione di immagini usando Automatic 1111 che si basa su Stable Diffusion. In questo caso la generazione è tramite la modalità Text to Image, quindi questa. Ho inserito un prompt assolutamente casuale, maschera di caos altamente dettagliata, centrata, simmetrica, che non vuol dire assolutamente niente, ovviamente, tranne l'unica parola sensata è maschera. L'immagine generata è questa. Notare che non ho detto assolutamente niente riguardo allo sfondo, ho parlato solo appunto di una maschera. Il prompt può essere variato senza nessun problema. Posso ad esempio inserire, che ne so, che sia fatto come un mosaico, quindi ed ecco la maschera fatta come un mosaico. Posso chiedere che sia tridimensionale, o che dia una sensazione di tridimensionalità. Posso chiedere che ci siano colori, molti colori. Posso chiedere che ci siano alcuni colori, diciamo, predominanti, per esempio che sia giocata sul blu e sul rosso. Posso anche imporre in qualche modo degli stili. In questo caso ho abilito questa funzione e qui posso andare a scegliere uno stile che mi interessa in modo particolare. Ad esempio potrebbe essere surrealista. Ecco, notare una cosa, il prompt, la mia richiesta è questa. Quello che si vede qui è invece il prompt effettivo che ha realizzato. Rispetto a quello che ho inserito, vedete, il fatto di avere definito questo stile ha portato all'inserimento di alcune parole, eh, sia prima che dopo il prompt, che vanno a definire appunto questo stile. Io posso anche prendere una parte di questo prompt e inserirla qui. In questo modo posso andare a fare richieste diverse mescolando stili. Ad esempio, io posso chiedere che sia, che ne so, mm, steampunk, ma ovviamente avendo dentro anche surrealist art, va a mescolare un po' questi due stili. Ecco, occorre ovviamente mettere insieme le varie parole, devono essere coerenti tra di loro. In questo caso probabilmente mettere insieme steampunk e surrealist va a coprire in qualche modo la maschera. Provando a cambiare lo stile, per esempio impressionista,
Vediamo cosa succede. Oppure cubista. Ecco, questo è giusto un esempio di come si può provare a giocare con il prompt e con le variazioni delle parole chiave che si usano e anche un esempio di come si possono usare le funzioni diciamo, che si trovano dentro in questa interfaccia.